Stasera Gaetano Costa Costa, eccolo qua, Gaetano Costa, un applauso, eccolo qua Buonasera, buonasera, tutto bene Buonasera E allora, CD? Dimmi tutto CD? CD sì, ho fatto un lavoro discografico due anni fa che mi ha dato molte soddisfazioni Adesso stasera presenterò un brano nuovo Un brano nuovo In edito diciamo? Sì, in edito Anche allora è per la prima volta? Sì, per la prima volta, no, perché due anni fa ho presentato due brani nuovi a Ciao TV E mi hanno dato molto successo e vorrei rifarlo di nuovo Ah, furbacchione, furbacchione Vorrei farlo di nuovo, hai capito? Porta a fortuna, cioè Porta a fortuna a Ciao TV, hai capito? E allora Costa Mi ha portato molta fortuna Ma noi te ne porteremo ancora, il doppio secondo me Lo spero, lo spero tanto Come dicevano amici ascoltatori, ti voglio dare un po' di fortuna stasera Allora, Cake Giganti Questo brano qua è intitolato un anno fa, me l'ha scritto l'autore Domenico Pizzoni Che è veramente un grande, gli mando un bacio Lo salutiamo anche noi Che è qui in studio, forte applauso a Mimmo, dai, forte forte Forte, grande applauso Poi vorrei salutare se posso, vorrei fare dei saluti Certo, certo Vorrei fare dei saluti ai amici sul lavoro Certo A Gennaro, a Gianmarco, a Giovanni, a tutti Vorrei fare un saluto alla famiglia Ancellotto E a mia mamma che mi segui da casa Certo, ci amo Costa, come diceva, come diceva, Fandozzi, Fandozzi Forte, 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 ha, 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 forte, forte Signori, Gaetano Costa Ok, vai Grazie Stabileages La Carina La Carina La Carina Saluto La Carina Theme La Carina Chi La Carina Plata La Carina Ssca La Carina Trata thema ke suceze Ma Для dontate San Plato Grazie a tutti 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 Grazie a tutti